Questo è il castello di Valbona. Ci troviamo a Lozzo al Testino, in provincia di Padova. Il castello di Valbona non era concepito per la residenza di signori feudali, ma come piccolo presidio militare. Quindi i suoi spazi sono pratici e ridotti all'essenziale, studiati per avvantaggiare il più possibile i difensori. Caratteristiche sono le 4 torri angolari esagonali, meno spazio all'interno ma molto più resistenti di quelle quadrate. Il castello si trova sopra quella che era l'unica strada tra le paludi agibile per i carri. Dato che ci troviamo sul confine tra il territorio padovano e quello vicentino, oltre che essere militarmente strategico, fungeva anche da porta daziaria, tassando le merci che la attraversavano. Per proteggere la doppia porta è dotato di 2 torri quadrate di supporto, una torre centrale più alta, ponte levatoio e camminamenti interni per gli arcieri e i balestrieri. Si dice che il castello di Valbona sia stato costruito dal comune di Padova agli inizi del 200. Di certo esisteva nel 1258, quando viene citato per la prima volta come dipendenza del castello di Lozzo, dall'altra parte del colle dove oggi si trova la settecentesca Villa Lando Correr. Distrutto il castello di Lozzo, quello di Valbona diventa ancora più strategico. Dal 1338 viene infatti restaurato e migliorato dai Carraresi. Sopra entrambe le porte viene messa l'insegna personale di Umbertino I da Carrara, adottata anche da Francesco I e dal figlio. Con la caduta dei Carraresi e il passaggio sotto dominazione veneziana, il castello perde di importanza come fortificazione, mantenendo le funzioni di osservazione e controllo del territorio. Nella guerra dalla Lega di Cambrai all'inizio del Cinquecento, pare che un certo Cuchin veronese lo prenda in nome del re di Francia, presidiandolo con una guarnigione per lungo periodo. Passa poi a numerosi proprietari, tra cui Barbarigo. Dopo molti lavori di restauro, oggi il castello di Valbona è visitabile, e di recente è stato anche riaperto il mastio.